Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Io come lo faccio a giocare con uno che morire da caduta? Ora mi stanno busciando Stavo guardando Lei che pushava, no? Mentre guardavo lei che pushava È stato un problema tecnico nel non con la Sei un bastardo! Sei un bastardo! No vabbè Dani quando salti i razzi ti spostano testa di cazzo Su cazzo Ok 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 Ho salto giù No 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 ho preso una bomba che è stata tirata Buono sono buono sono buono! Che cosa dobbiamo fare? Ma mi stanno sparando ovunque! Ma che cosa devo fare? Allora Festo belerea È un piccolo antifasto raga! Festo belerea Non facciale festo belerea! Festo belerea Festo belerea Festo belerea Festo belerea Festo belerea L'ho contatto C'è anche del salamino Sììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììtììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Quella puttanona sembrava una tartaruga ninja e puzzava di tombino Cos'è sta roba che c'ho l'in... E' tutto chiaro, è tutto chiaro, opla, uno Il numero due, il numero tre, il numero quattro, salto di qui, mi alzo, sono già alto, molto bene Qui salto God Sua sorella Quella signora che succava la cappella Cazzo, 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 cazzo fa Fatti Ma lei è matto Fatti Buon capodanno Ciccincincin Banana, banana Porco cazzo, porco cazzo, porco cazzo Porco cazzo, porco cazzo, porco cazzo Ma che cazzo fa, dove fa, dove fa, dove fa, cosa cazzo fa Dove fa, dove fa, dove fa, dove fa Arrivato proprio qua, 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 qua Dove fa, dove fa, dove fa, dove fa, cosa cazzo fa, qua, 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 qua Dove fa, dove fa, dove fa, dove fa, arrivato proprio qua, qua, qua 900 patetino Eh, lì, eh, lì, eh, lì, eh, lì, lì Eh, ma guardate un po' tro... What the fuck, che festo Che è? E che cosa, glielo dico io, che cosa, oh my god Eh, non l'avevo visto, l'avevo visto dentro Eh, mani da, cin, cazzo è money Money, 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 money Ma porco il cazzo, porco il cazzo, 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 cazzo cin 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 banana perché è in banano Ti piace il cazzo coglione quando ti piace il cazzo Instant karma, instant karma ci sta Instant karma ci sta Veramente vergognoso il fatto del third party Ragazzi cosa sbaglio? Let's go misto misto tilt quello Non saltare ma ha covacciato dritto Il pallino che c'è all'entrata Ma che cosa stai dicendo? No, pesti la testa Squad ma in realtà non è in squadra quindi non ci interessa Io voglio la cam di gioco in seguimento Ok Drone libero, ok con il tasto numero cinque Merda Fibius Così posso anche commentarvi ragazzi Intanto abbiamo già Luca La tra un twitch che è sceso nella In quelle di condotti confusi Lo si Ma ti metti attenzione perché c'è uno Che lo pusha violenti Sì ho già chiesto di Di averla Check radio sono Elvis Ciao Toshi Sono bellissima Col pigiama Stavo lavando il pavimento Da oggi Ma l'acqua cazzo fa E' impazzito Adesso lei mi sa Ma l'acqua Passerellone A chiudironi La donazione Ma l'acqua il pazzo Sciabruazzo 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 Il problema Regà L'acqua cazzo La porta a casa Sta cazzo di cosa Fibie Ma vedi Sta cazzo di cosa Tu Non ci lasce Io non riesco a capire Ok adesso Non volevo chiedere La prima Che c'era la sfida in alto Come cazzo faccio A fare quella ad angolo Perché mi Non volevo chiedere in alto